Bene cane Yorshark Noi siamo pronti per fare il dolcetto scherzetto Certamente Oggi c'è Halloween Già, bisogna prendere dei dolci e le caramelle D'accordo Hai messo il vestito da gatto Sì, tu sei la vestita del vampiro Certo, andiamo Ok Dolcetto scherzetto Ah Dammi qualcosa dei dolci e le caramelle Certo, volentieri Ora metto nel secchio Dei vostri le caramelle A posto Buon poveriggio Buon poveriggio anche voi cani Andrò tutto bene Clac Cane Yorshark Andiamo a festeggiare insieme? Sì, come no Sì, cominciamo la festa Andiamo in centro della città per i festeggiamenti Yeah Sì, cominciamo la festa Contesta Sì, cominciamo la festa Andiamo a festeggiare insieme Sì, cominciamo la festa E' da le 100 giorni senza rincontrarsi Non credevo che poi mi mancassi Scriverò di amarti sulle noti di un iPhone Fisso la parete Tanto non ti chiamerò neanche stasera Non fare la vera E a posto Bene Abbiamo preso dei dolci e le caramelle Sì, possiamo mangiare adesso le nostre caramelle E ascoltiamo la musica insieme Certo anche io Ciao Ciao Ciao